Ecco Spassate Voglio comprare dei figurine Ti sei fortunato Para il comune cosa che gappa i suoi giovani cittadini Vuoi torrensi? No Va bene? Ivan Scalfarotto? Angelino Alfano? Dai amore sa stare Non sta tornare queste figurine qua Che dopo non te dormi e no te C'è chi soffre soltanto d'amore Chi continua a sbagliare il rigore C'è chi un giorno invece ha sofferto